Ok ferma! Eccoci, siamo sulla solità del Reija, c'è un gran vento e purtroppo una grande nevia, ci sarebbe una vista fantastica. C'è talmente tanto vento che qua non c'è neanche la neve, c'è più sotto a ridosso ma non sulla cima del Reija. Bene! Con papà! Ehi là che belli che siete! Ciao ragazzi! Ciao Bunny! Stai con papà! Guarda le orecchie di Bunny! Dai! Ciao!